Cari amici, io e la mia assistente, che non si schioda da qua vicino, vogliamo fare un video molto costruttivo. Scusatemi, devo pagare la mia assistente in bacetti. Un video molto costruttivo. Secondo me questo video dovete guardarlo assolutamente nei dettagli senza schippare avanti. Questo video qui mi rivolgo alle persone che si stanno avvicinando in questo momento a questo mondo, non mi rivolgo alle persone esperte e brave che già hanno fatto delle cose eccellenti, ok? È importante questo qui, dire questo. Cercherò di dire step by step le cose, diciamo, indispensabili, principali per un corretto, diciamo così, una corretta creazione di un salame, ok? Intanto partiamo dalla carne. La carne non me la potete prendere a un supermercato. Ma perché il supermercato? Perché il supermercato ha una filiera che non si sa se è controllata, è scesa dal camion, a che temperatura, quanto tempo è lì, l'hanno presa, l'hanno rimessa in vendita, non l'hanno rimessa in vendita, è stata levata. Il consiglio mio è, no, questa qui si allunga sempre di più. Non il mio consiglio: per fare un salame dovete avere delle accortezze. L'accortezza è andare da un buon macellaio, okay? E dirgli semplicemente, il buon macellaio è una persona che sa le cose, tanti anni che fa sto lavoro, semplicemente, scusatemi, gli dite: io voglio fare dei salami, ho bisogno di carne per fare salami. Bene, la carne non deve avere di più di 2-3 giorni massimo dal momento della macellazione, ok? Quando ti arriva la carne fresca, mi arriva, mettiamo caso, il martedì, bene, a che ora? Voi siete lì il martedì, mettiamo caso che arriva alle 11, voi siete lì a mezzogiorno, prendete questa carne, la lavorate subito, non la fate, diciamo così, non la parcheggiate nel frigorifero, che se no il sangue, quello che è, la sciupate. Allora, se volete fare un salame e volete che venga bene, queste sono le accortezze da tener conto. Attenzione, bene, prendete la carne subito, la macellate. Ovviamente dovete avere a disposizione un macinacarne, ok, con possibilmente i buchi devono essere 8 o 10. Perché questi buchi qui, i buchi del macinacarne? Perché facendo così, diciamo, c'è più probabilità che il salame venga buono, ok? C'è gente che le fa anche di 6, di 8, di 6, però a mio parere è già un pochino più complicato, così vi aiutate un po' di più, che fatevi imprestare il macinino per ritirare la carne, o se volete fatela a mano. A mano vi posso dire una cosa, che diciamo così, specialmente se siete all'inizio, non è così facile, non è facile. Allora fatelo imprestare da un amico, oppure se volete intraprendere questo mondo, prendetene, diciamo, uno usato, se ne trovano tanti, e ci vuole sicuramente il tritacarne, l'insaccatrice, tritacarne e insaccatrice, e un buon coltello ovviamente per tagliare i pezzi della carne. È indispensabile che avete una bilancia, ok? E avete i budelli. Io vi consiglio inizialmente prendeteli naturali, ok? Li trovate su internet, ce ne sono tanti che li vendono, andate da un vostro fornitore, e anche qui il mio consiglio: cominciate a fare con dei budelli gentili perché stesso il nome, diciamo, non sono molto grossi, aiutano velocemente la fermentazione, la maturazione del salame. Io vi consiglio di un budello da 50-60 come diametro. Anche questi qui li trovate su internet, se non li trovate vi metto qua sotto il link dove trovarli, ok? Cominciate, insomma, con questi budelli gentili, il pepe, sale marino, non sale iodato, sale marino, stop, cercatelo. Dove sale iodato? No. Sale di miniera? No. Sale marino, fine, ok? E poi queste qui le spezie che voi volete aggiungere. Se volete aggiungere un pochino di vino, ci vuole un po' di vino, un pochino di vino anche magari dolce, ci vuole anche un pochino di vino dolce che va al posto dello zucchero. Il vino dolce avrà due funzioni, quella di far fermentare e quella con gli zuccheri
per fare, diciamo così, scattare l'innesto del nostro salame. Uno spago decente, uno spago tipo, esempio, uno spago per arrosti o lo spago specifico dove ordinate il budello, ce l'hanno, c'hanno lo spago, c'hanno tutto, chiedete io ho bisogno di questo, questo, questo e questo qui. Il pepe lo trovate dentro il supermercato dove vi pare a voi, non è che c'è questo grosso, magari ci vorrà un pepe grosso e un pepe fino. Io solitamente per farli venire un po' più buoni metto pepe grosso e pepe fino, ok? Io metto comunque sia nell'impasto 3 grammi di pepe fino per chilo e metto 1 grammo di pepe grosso che io trito col coltello, poi metto 23 grammi di sale marino e 30 cl di vino. Questo vino deve essere un po', in questi 30 cl, un po' dolce, ok, è un po' vino normale. Metto nel vino il giorno prima, in una parte del vino, un pochino di aglio a macerare e poi se volete ci potete mettere a macerare del timo o quello che vi pare a voi, se volete mettercelo, qui non è obbligatorio. Nel frattempo io accarezzo la mia collaboratrice. Ok, il giorno prima io faccio così, solitamente il budello lo metto, lo sciacquo bene in acqua tiepida, non bollente, acqua tiepida, lo sciacquo bene, lo lascio in una ciotola con l'arancio, prendo l'arancio, ce lo strizzo dentro e lo butto dentro e lo lascio lì il giorno prima, diciamo, l'arancio e basta. L'arancio e basta, non ci metto altro, non ci metto, l'arancio è un antiossidante, farà in maniera che il budello non venga, che il budello diciamo rimanga bello colorato, non prenda un colore nero, non prenda, perché è importante anche la parte estetica. Poi io vi dico cosa faccio, io solitamente uso una parte della spalla, una parte del prosciutto e una parte della pancetta, e solitamente faccio un 30 e un 70 misto di questi tre qui. Ok, tutto quanto tagliato nella stessa maniera, come ho detto, col tiracarne tagliato uguale. Oddio. Via. Allora, siamo rimasti alla carne, la carne fresca, buona, benissimo. La tritiamo, questa carne qui, anzi prima la tagliamo a pezzettini, facciamo il peso, mettiamo caso, abbiamo fatto 2 kg, ci sarà il pepe in base ai 2 kg e il sale in base ai 2 kg. Lo prendiamo, lo lasciamo sui pezzi grossi, poi lo mettiamo a macinare, o fate come vi pare, lo macinate e poi lo mischiate, fate come meglio credete. Ci aggiungete il vino che prima avete filtrato dall'aglio e ora qua giù il momento importante per fare in maniera che non vengano buchi o altro. Quando voi insaccate, prendete l'insaccatrice e lo insaccate, da una parte già fateci il nodo, ok, con lo spago ci fate il nodo, col budello ci fate il nodo e poi ci mettete lo spago. Cosa fate? Premete forte, no, la parte sopra, premete proprio a morte, e non solo, buttatelo nel banco e muovete così il salame, bene, come fosse un mattarello per intenderci, una mano, la mandate verso l'altra direzione. A questo punto la parte esterna, prendete lo spago, lo legate e fate i legacci, quelli sopra, 4 legacci, così e così e così. Questi vi aiuteranno a tenere stretto la parte interna, se no altrimenti creerete subito dei buchi, delle aree. Anzi, non vi ho detto una cosa che è importantissima: una volta che voi avete tritato dovete impastare, se avete ovviamente l'impastatrice lo fate fare l'impastatrice, se no a mano dovete impastare 10 minuti, buttate il vino, impastate, così i buchi spariranno, verrà tutta una poltiglia. Dopo un po', dopo 5 minuti che voi lo fate, prendete un bicchierino di acqua, una tazzina di acqua, buttatela dentro, vi aiuterà questa acqua a impastare bene e piano piano spariranno i buchetti, questi buchetti creati dalla tritatura della carne. Dovrà diventare una poltiglia, proprio una poltiglia che non ti si stacca dalle mani, e da questo punto insaccate l'altra parte, ve l'ho detto, tritate i buchi. Io vi dico come faccio io, poi voi fate come meglio credete. Io vado a bucare solo la parte necessaria, vedo una bolla d'aria, la buco, basta, non mi metto lì non lo faccio, perché secondo me tutti i sapori vanno via, tutto quello che abbiamo messo, il vino, spariscono per osmosi. Non vi preoccupate che per osmosi
tirerà fuori la muffa in quantità industriale senza nessun problema. Ok? Io faccio così, però se voi volete fare diversamente fate come volete, no? Su questa cosa qui è un po' una cosa che io ho sempre fatto e mi sono trovato benissimo. A questo punto inizia l'altra parte. Allora, subito fatti i salami vanno messi ad asciugare e si mettono ad asciugare a una temperatura di 4 gradi per 24 ore. Questa operazione qui farà anche scattare il meccanismo interno poi di start per la produzione di muffe e diciamo così degli enzimi necessari per maturare. Se voi non fate questa operazione qui, il salame a modo non vi viene, che è 4 gradi. Bene? Poi deve passare alla stufatura. Ci vuole la stufatura, o la fate in casa artigianale, accendete una stufetta, accendete il camino, ma va fatta, ma proprio minimo deve essere una stufatura che parte su da 22 gradi, 21 e scende giù fino ad arrivare arrivare ai famosi 13 gradi. Io la mia parte, diciamo la maturazione che la faccio a 13 gradi con un range di 70-80 di umidità. In questo caso invece della stufatura io parto da 90, 87, 85, 80 e scendo giù, scendo per fermarmi diciamo a 80. Ok, questa cosa qui è indispensabile. Poi c'è la maturazione che deve essere fatta in un luogo dove ha queste caratteristiche, questo range, deve essere ossigenato questo range, non ci deve essere luce, perché la luce cosa farà? Mi andrà a ammazzare, praticamente mi farà una fotosintesi sulle muffe. Le muffe vengono, ma non vengono bene come al buio. Fate una prova, prendete una cosa, un pezzo di formaggio, mettetelo al buio, dopo 4-5 giorni pieno di muffa. Lo stesso formaggio lo tenete fuori, c'è muffa ma non ce n'è come al buio. Okay? Io vi dico per fare una cosa perfetta, benissimo. Ok, a questo punto devono passare un minimo un 40, 50, 60 giorni, dipende non lo fate molto grosso, specialmente all'inizio vi consiglio di fare delle pezzate da mezzo chilo, 5, 600, da 400 a 600, in maniera che si matura prima e potete capire se avete fatto una cosa. Non ne fate tanto, fatene un chilo, 2 kg, 3 kg, così perlomeno se c'è qualcosa che non va avete buttato via 2 kg, 3 kg. E lo rifate, sì, che non vi mettete dopo a piangere, magari io ho visto gente 100 kg ne buttate via come fosse così, okay? Ovviamente io vi consiglio per levare tutto sto casino di mezzo, fra virgolette casino, di usare un maturatore. Non usate un frigorifero, perché il frigorifero è un frigorifero, non è un maturatore. Il maturatore ha delle caratteristiche precise per far maturare i salami, che non vi inventate nulla. Ma mio nonno mi ha detto, mio cugino mi ha detto, lasciate stare. Avete una cantina, la cantina si può migliorare sempre. Una cantina che voi giustamente usate d'inverno, bene, fategli un ingresso e un'uscita di aria, chiudete le luci, ok? Mettete se c'è bisogno un umidificatore, mettete se c'è bisogno un deumidificatore, farete delle cose grandiose, le farete sì nel periodo da ottobre fino a febbraio, per amor di Dio, averne però. Ok, ogni cosa si può migliorare e il miglioramento è anche prendere un frigorifero e farlo diventare il maturatore. Ma non è che dico che d'obbligo, io sono al 90% per le cantine, ma se uno ha la fortuna di avere una cantina adeguata e se uno non ce l'ha deve fare altrimenti, anche perché deve fare la prima parte di freddo, che magari nella prima parte di freddo, le prime 24 ore la potete fare anche in frigo, basta che non si tocchino le cose, e le prime 24 ore a 4 gradi, mettete il frigo a 4 gradi, tutti appesi, questi qui, e va bene. La stufatura la stufatura invece è differente, no? Dovete fare in una stanza con una stufetta, mi sta anche bene, una stufetta che il calore non sia puntato verso i salami, rimbalzi il calore. Poi la stufetta va abbassata, vi dovete mettere lì a abbassarla. Ragazzi, il salame non è così semplice. Ma sapete quanti sentono? Oddio, ho trovato il salame bucato. Allora, io vi sto aiutando a capire perché e come farlo. Che contraccambiate questo aiuto anche segnandovi al canale, mettetevi il like, mettete anche se questi miei consigli sono andati a buon fine, cerchiamo insomma di aiutarci tutti e due. Io chiedo semplicemente
di segnarvi al mio canale, di segnarvi sul canale YouTube, segnarvi il canale qua del gruppo da tutte e due le parti. A voi non vi costa nulla, invece a me mi costa. Se volete sapere qualche video, qualche altra cosa, scrivetemelo sotto. Ok, spero di esservi stato d'aiuto, sicuramente qualcosa me la sono scordata, qualcosa insomma me lo potete chiedere. Ok, la stai Tanner, dov'è? È là, si è spostata, meno male, l'ho cacciata. Concludere, fare un salame a casa, in casa, a casa, ci vuole tanta pazienza, tanta dedizione, bisogna stare attenti a mille cose, però io vi assicuro che se state attenti a tutte queste cose qui, ci mettete impegno, ci mettete amore, verranno delle cose grandiose, a differenza di quello che troviamo in giro, delle cose inimmaginabili, delle differenze proprio abissali, che sì, ok, perdiamo del tempo, impariamo, capiamo, benissimo, però ragazzi il risultato è favoloso. Come dico sempre, se avete bisogno di un aiuto, una consulenza, io ci sono, di una consulenza privata su queste voci qui, tanto per partire. Ci sono persone che sono molto sveglie e stanno attenti anche al minimo, diciamo, della minima informazione, persone magari che hanno bisogno semplicemente di un aiuto e io sono qua in qualsiasi caso, sia così e sia cosà. Ok.